Creatura artefice di vita Creatura artefice di vita, donna, sì forza motrice, femmina e a dolcezza, pur vulcano di idee nuove, muovi giustizia ad una vita diversa, più vicina al cuore. A te il rispetto dell'uomo si acquisita cultura, umile e più alta, tenera immagine di te rimanga, a sostenere più ampi orizzonti del mondo la visione. Compagna cosciente della fragilità umana si è vicina ai sofferenti, al bisogno un getto di materne parole sollevi l'ansia ad un'anima, sempre vivi l'esperienza del dolore infondendo speranza. Grazie. Grazie.